principio era il Verbo. Il Verbo era presso Dio e il Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui e senza di Lui niente è stato fatto di tutto ciò che esiste. In Lui era la vita e la vita era la luce degli uomini. La luce splende nelle tenebre, ma le tenebre non l'hanno accolta. Egli venne come testimone, per rendere testimonianza alla luce, perché tutti credessero per mezzo di Lui. Egli non era la luce, ma doveva rendere testimonianza alla luce. Veniva nel mondo, la luce vera, quella che illumina ogni uomo. Egli era nel mondo e il mondo fu fatto per mezzo di Lui, eppure il mondo non lo riconobbe. Venne fra la sua gente, ma i suoi non l'hanno accolto. Ha dato potere di diventare figli di Dio a quanti però l'hanno accolto, a quelli che credono nel suo nome, i quali non da sangue, né da volere di carne, né da volere di uomo, ma da Dio sono stati generati. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Sto crocifisso è troppo bello con sta stoffa viola. Nonostante l'euforia e la gente per strada, sento una pace interiore che mi rassicura durante i riti della Settimana Santa. È il giorno delle palme. Le bancarelle tradizionali offrono rami d'ulivo e palme intrecciate. I rumori della città svaniscono davanti al profumo degli agrumi che impregna l'aria. Mi fermo a guardare la bottega di Mascio Cola, che ogni volta mi ricorda con orgoglio che questo lavoro lo hanno fatto padre, nonno, bisnonno e che ora non ha eredi che vogliano farlo. Lui intreccia le palme con maestria, creando cesti e ghirlande, mentre la sua bottega è ricca di oggetti sacri e statue di santi. Sono davanti a casa di Brasi, un vecchiereddo che vive solo nel quartiere Portalegni. Ci siamo conosciuti per caso, qualche anno fa, durante una delle mie passeggiate serali. Da allora siamo diventati amici e ogni volta che posso vengo a trovarlo per scambiare 4 chiacchiere e ascoltare le sue storie. Ora siamo seduti a tavola, come sempre imbandita con semplicità ma con grande cura. Mi guarda negli occhi e incomincia a raccontare.
Una catena che si conta di generazione in generazione. C'è a tavola consata. Tu sei immenso all'apostole. Te vardo un tall'occhi. I valori si confondono all'aria. Che mi vuoi dire, Gesù? Non ti capisco. Pigli o pani e lo sparti con tutti. O to calice c'è una picca. Questo è un mesango. Gesù, ma chi sono sti valori sciammi? Oh, io vengo appresso a te ogni e Gesù. Ma escio, ma che succede dopo? Ah, io annari, ma torno. Un giorno forse lo posso capire. Ora ti guardo ancora, come un piccirillo alluccuto davanti a un conto. Ci sono tante persone qui, stanotte. Chissà cosa li spinge a rifugiarsi qui, a cercare chissà quale conforto. Oh, Brasi, ma come continua la storia? Si feci notti e finemmi mangiare tempo. Ti vedo, Gesù, to giardino di luari. I fogli dell'arvole si muovono. O vento ciuciolia e ti dona animo. Tu, di nocchione in ton canto, a mani giunti, a solo. O sudore da fronte si ammisca con lacrime e sangue. Ti posso solo guardare lontano. L'apostolo si addormescero. Non so cosa di stare viglianti ponura to un momento così difficile. Poi ti alzi. O destino è scritto. E non c'è già di pinna che può canciare a storia.